Una giornata da favola per lo sci italiano sulle nevi di St. Moritz. Italia che riesce a piazzare ben 5 atlete nelle prime 10 posizioni, ma soprattutto riesce a piazzarne 2 sui gradini più alti del podio. Stiamo parlando di Federica Brignone, che diventa con la vittoria di oggi la più vincente di sempre per quanto riguarda l'Italia in Coppa del Mondo, superando le 16 vittorie di Deborah Compagnoni, e una seconda posizione incredibile per Elena Curtoni, che sta trovando in questa stagione una continuità di risultati veramente assurda. Italia che però riesce a piazzare anche Sofia Goggia in sesta posizione, Bassino in ottava e Marsaglia in nona posizione. Tra l'altro per qualche minuto abbiamo avuto addirittura 5 italiane nelle prime 6 posizioni, con l'unica, diciamo, intrusa, una certa Michaela Schifrin, che quest'oggi ha fatto veramente una grande gara. L'unica italiana che potrebbe essere un po' delusa, tra virgolette, dalla gara di oggi è Sofia Goggia che viene dalla vittoria a Lake Louise, dal secondo posto di ieri in una grande lotta con Lara Gut. Tra l'altro Lara Gut vittima di ricaduta, ne parleremo successivamente. Quest'oggi chiude in sesta posizione, però bisogna dire che rispetto alla gara di ieri questa era meno adatta alle sue caratteristiche, poiché a causa del forte vento la partenza è stata ribassata di 400 metri, si è saltata tutta la prima parte tendenzialmente di scorrimento, partenza sostanzialmente sul muro, quindi diverse porte piuttosto angolate, diverse curve, per cui un Super G che strizzava l'occhio anche alle specialiste più tecniche, le specialiste di gigante. L'abbiamo visto con Alice Robinson, che ha fatto la gara della vita in Super G, ma anche appunto la stessa Federica Brignone, che è una sciatrice molto più tecnica rispetto a Sofia Goggia, che quest'oggi rispetto alla gara di ieri ha trovato il pane per i suoi denti e infatti è riuscita a fare la differenza, soprattutto nel tratto più angolato, dove Brignone e Schifrin hanno fatto veramente un'altra gara, ma anche Elena Curtoni ha fatto veramente una gara eccezionale. Comunque, vediamo assieme un po' quella che è stata la classifica. Tra l'altro, come detto, appunto, Lara Gut-Berami, che era leader della classifica di Super G dopo il secondo posto di Lake Louise e la vittoria di ieri. Quest'oggi caduta per lei, tra l'altro una bruttissima caduta, perché in un punto dove tra l'altro nelle prime 6 ben 3 sono uscite, tra cui anche Tamara Tipler e appunto la stessa Lara Gut-Berami. Lei ha avuto la peggio perché è andata proprio dritta per dritta contro le reti di protezione, un impatto molto violento con le reti, è stata addirittura sbalzata oltre. Fortunatamente non sembrano esserci gravi conseguenze, è rimasta a terra per un po', ma poi si è rialzata, è scesa sui propri sci, si è vista poi anche nel parterre andare a salutare Brignone dicendo di stare bene, per cui molto probabilmente non è successo niente fortunatamente a Lara Gut, però insomma un bello spavento perché è stata veramente una caduta molto brutta quella della ticinese. In seguito poi arriva la discesa di Federica Brignone, che è scesa dopo 2 posizioni rispetto a Lara Gut, che ha fatto veramente una gara strepitosa. Al momento, fino a quel momento in testa c'era Michaela Schifrin, che ha fatto un secondo settore non buonissimo, tant'è che Lara Gut le era davanti addirittura 6 decimi dopo il secondo settore, ma poi nel terzo settore ha fatto una roba incredibile. Sostanzialmente, a parte Curtoni e Brignone, ha dato 6-7 decimi a tutte le altre. Veramente un altro sport quello che ha fatto Michaela Schifrin nel terzo settore, ma Brignone è riuscito addirittura a guadagnare in quel settore, oltre a i 5 decimi più o meno che aveva guadagnato nel secondo settore, dove invece Michaela Schifrin era stata un po' più fallosa. Nel finale Brignone è abbastanza lenta, 11° tempo totale nell'ultimo settore, in tante l'hanno guadagnato, tant'è che ha anche perso qualcosina da Schifrin, ma non è bastato appunto per scalzarla dalla prima posizione, perché poi è scesa Elena Curtoni, che ha recuperato 2 decimi e mezzo nell'ultimo settore, una grandissima prova in crescendo, un crescendo veramente rossiniano per Elena Curtoni, che chiude seconda solamente 11 centesimi da Federica Brignoni. Terza posizione appunto per la leader della Coppa del Mondo, Michaela Schifrin, a 43 centesimi. Quarta posizione per Alice Robinson, scesa con un pettorale piuttosto alto, intorno alla 26esima posizione, che fa la miglior gara della carriera in Super G, favorita appunto da questo ribassamento della partenza. Chiude quarta a 52 centesimi. Quinta posizione per Ramona Siebenhofer, partita col pettorale 31,
chiude quinta a 74 centesimi, scalzando per un solo centesimo dalla quinta posizione Sofia Goggia, che chiude dunque sesta a 75 centesimi. Settima posizione per Jasmine Fleury, anche lei partita con un pettorale piuttosto alto. Probabilmente le condizioni di vento anche sono migliorate, perché a un certo punto Robinson, Fleury, Siebenhofer una dietro l'altra hanno iniziato a far registrare ottimi tempi. Ottava posizione per Bassino, nona per Massaglia e decima posizione completa la top 10 l'atleta di casa Michelle Ghisin a 98 centesimi. Per quanto riguarda la classifica di Coppa del Mondo, chiaramente con l'assenza di Petra Vlhova tra Lake Louise e appunto St. Moritz, Mikaela Shiffrin prende letteralmente il largo e Sofia Goggia comunque si porta in seconda posizione a 90 punti di distacco da Mikaela Shiffrin, ma con 95 punti di vantaggio su Petra Vlhova. Infatti Shiffrin comanda con 525 punti, Sofia Goggia seconda con 435 punti, Petra Vlhova terza 340, Lara Gutberami a 298 con lo zero fatto registrare quest'oggi, Federica Brignone risale in quinta posizione a 230 punti. Tra l'altro in questo momento siamo sostanzialmente pari per quanto riguarda le discipline tecniche veloci, perché sono state disputate 5 gare tecniche e 5 gare veloci, e Mikaela Shiffrin, riuscendo ad essere competitiva praticamente in tutte le discipline, diciamo che sta facendo veramente un grande bottino. Goggia è la dominatrice delle discipline veloci, Vlhova sta dominando sul tecnico, però non basta, perché con questo ampliamento della Coppa del Mondo, con la parità tra gare tecniche e gare veloci, con il fatto che ci sono sempre più atlete polivalenti, multidisciplinari, non basta più a Petra Vlhova essere fortissima in slalom e molto forte in gigante per poter sognare di vincere la Coppa del Mondo, per poter appunto lottare per la vittoria della Coppa del Mondo. Sono tanti i punti di distacco da Shiffrin in questo momento, vedremo un po' come andrà avanti la stagione, però attenzione anche alla Goggia, che dice di non fare pensieri riguardo alla Coppa del Mondo, ma chiaramente quello che arriverà sicuramente, qualora fosse appunto un risultato positivo, di certo non si butterà via. Comunque ragazzi, direi per questo è tutto, vi lascio un commento, piace iscriversi, vi lascio sulla nostra pagina Instagram, ci vediamo a un prossimo video.